Io e i miei amici abbiamo trovato una striscia di fuoco che ci porta verso una fenice Esattamente, un uccello fatto di fuoco Riusciremo ad allevarlo e ad accudirlo Evviva! Ah, vai, letti sciabolette Sono strafelice che la maledizione sia finita e che tu sia riuscita a ritornare No, per questo, sì, sì, finalmente vedo il mio corpo Ragazzi, mi aiuto, sono tutto a fuoco, ragazzi Cosa accade, zio Brucco? Sì, va tutto a fuoco, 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 fuoco Oddio, ma perché stanno venuto a fuoco? No, ragazzi, questa volta non sono stato per nulla io, sciabolette Perché stanno andando a fuoco il dojo, sciabolette? Non lo so Oh, mannaggia a me Aiutatemi, aiutatemi a spegnere tutto Tantanto ho riuscito a spegnere nonostante se non siete dei dominatori del fuoco Ma è proprio una scia, ragazzi, aspettate un attimo Fermi tutti, probabilmente si tratta di un altro dominatore del fuoco Ne sono certo, sciabolette Se ne sono certo, è impossibile che sia l'unico, porca miseria, in questo mondo Ad essere il dominatore del fuoco, ragazzi, porca miseria Dai, su, allora Ci saranno sicuramente i dominatori in giro Hai ragione, però stai attento, ok? Perché secondo me potrebbe anche essere in agguoto in uno di questi alberi O non ne ho la più felice idea Tanto vi aiuto io? Ok Aia, mannaggia a me Sì, lo so, è che non avevo la protezione del fuoco Sì, ti rendi conto? È un po' strano Appunto Mi sa che questo fuoco è strano proprio È molto strano Sì, che puzza è normale il fuoco Attimo, solo fammi mettere il volo così almeno Ok, eccomi qua Sono qua, ragazzi Sto arrivando Ok Ok, bravissimi Oddio, è lunghissimo Sì, bravi, bravi Fate tutti così Ottimo Si, lasciate stare Ti sto rompendo per sbaglio È che sono troppo forte, sciabolette Purtroppo non ci posso fare nulla io Ma Ok Ma dove porta? Ok, dove stanno portando? Oh mio Dio Ragazzi Ma Che c'è? Il drogo funziona Ma che c'è? Guardate, il drogo sto sputando palle di fuoco Ma sciabolette È impossibile Ma adesso la metto a una statua Com'è possibile? Aspettate un attimo No, Aspri, guarda meglio Ma che cosa cavolo è? Oddio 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 Oddio, ma è una felice, ragazzi Che cos'è? Come cosa dobbiamo fare, Violet? Dobbiamo prenderla Tu Ma come è fatta di fuoco? È fatta di tu, io Sapete cos'è la felice, no? La felice è un uccello fatto interamente di fuoco È un volatile incredibile È leggendario E come lo dobbiamo prendere noi? Tu forse lo vedi a prendere Eh sì, c'è nel senso Credo di sì Ok, ce l'ho io, tranquilli Faccio io Ecco Buona fortuna Vai, vai Vediamo un po' Mannaggia a me Ok Mamma mia Ma sta bruciando tutto Ah Oh mio Dio Ragazzi Dovete lasciare un sacco di like Perché sicuramente ci saranno un botto di cose qua sopra Ok, pian pianino Ok Allora Perfetto Mannaggia a me Mannaggia a me Devo Devo stare molto attento Sì, come sta andando? Zitta Non devo farmi sentire Ok Ok È qua sotto È qua sotto È qua sotto È qua sotto Sono nel muso del drago io Ok Oddio, guardate Ok Ci vado di lato Ci vado di lato Magari Più calma se ci vado di lato Oddio Oddio Ci sto andando Eh, ci sto andando È pieno zeppo di fuoco Salì? Sì, sì, sì È qua Ok, stai attento Oddio, oddio È qua dentro È qua dentro Ragazzi Devo entrare senza fare casino Ciao Eh Eh Oddio Oh mio Dio Oh mio Dio Oh mio Dio Ragazzi Mi ha spottato E mi ha buttato una Sfria Attento A me non fanno nulla Ste palle Ciao piccolino Guarda pure io So lanciare le palle di fuoco Come fai tu? Guarda, vedi Hai visto? Hai visto? Pure io sono bravo A lanciare le palle di fuoco E guarda Se ti tocco Non mi brucio Perché pure io Sono fatto di fuoco Hai visto? Possiamo diventare un sacco amici Oh mio Dio È bellissimo Ok Ma come? Sì, sì, sì Ok piccolino Allora Allora Vieni qua Vieni qua Vieni, vieni Seguimi Seguimi Oh sciabolette Non ci posso credere Oddio Oddio sto cadendo Ok Guardalo giù Eccolo Oh mio Dio Guardate quanto è bello Oddio che figa Ma è stranissimo Oddio È spettacolare È spettacolare Sciabolette Niente da piangere Ok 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 Allora Adesso probabilmente Non lo so Non so come funziona Oh mio Dio Se lo faccio vedere al maestro Conai probabilmente ci massacra Infatti ma dov'è? Tu dici? Vieni qua Guarda Segui la palla Vai vai prendi la palla Prendi la palla Guardalo guarda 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 Non lanciarle a noi Non lanciarle a noi però Vai Vai prendi la palla Prendi la palla Andiamo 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 Bravissimo bravissimo Sempre dritto Oddio Non volevo Non volevo Scusami Non volevo Guardatelo Stunato Ok Come dove voglio portarlo? Ovviamente nel dojo Ma è pieno di albre Cosa fare? Cosa è giusta Oddio Mi scappa tutto il fuoco Ma guarda Che sta facendo? Ci potrei Ci proteggere I mostri Vedete Dobbiamo fidarci di lui 100-100 Ciapolette Madagno Mi ha mangiato No Ok Diamanti Questi diamanti Ehm Vabbè Andiamo nel dojo Che lì si trova Vai Tieni piccolino Seguimi E sto questa parte Bravo bravo Seguimi Seguimi Non prendere gli alberi Attento No Non li prendi gli alberi Andiamo piccolino Andiamo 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 Oh mio dio Ma è bellissimo ragazzi Voglio cavalcarlo Voglio cavalcarlo Ma non potete incendiare tutto No appunto Voglio cavalcarlo Stavolette Come non possiamo incendiare tutto Tanto Brì è un tempio sacro questo Lo so Ma il maestro con lei Non ci dirà nulla Al massimo A noi no A te si Entra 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 È tutto legnoso Ok Non toccare Nulla va bene Non toccare nulla Piccolo Piccolo dio del fuoco Che bello ragazzi Che figata Che figata È rimasto Guardate Guardate Lui Oddio Cosa Ragazzi cosa Prendetelo voi Non so che Aspetta ma è uno di quelli È uno dei miei poteri Prendetelo Chi vuole prenderlo Ma è strano Ah questa è la tua intanto Che cos'è Lo provo Vai Oh mio dio Oh mio dio Fuori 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 No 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 Questa cosa non va fatto bene Questa cosa non va fatto bene Ok chiuso la porta Ok Oh no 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 Tranquilli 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 Oh mio dio Oh mio dio Oh mio dio Non usarlo più Gruca Non usarlo più No lo voglio usare no Te lo butto a terra Ti vieni Sei dentro casa Oh no no Basta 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 Ragazzi Andate bene via Andate bene via Via Che ancora vi Vi stanno targettando ancora Via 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 Oh no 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 Non va fatto bene Non va fatto bene Non va fatto bene Non va fatto bene Ok Ok Non lo so Non lo so Ascoltate ascoltate Aspettiamo il maestro conaio Ok così almeno lui arriva lì Cosa E si stava tutto Sì non saprei Non saprei come aggiustare io le cose Pregionerei solamente la situazione Dato che sono fatto pure io di fuoco Se la prenderà con te lo sai Casino Ma cosa non ne abbiamo fatto niente Fenicia ascoltami Fenicia Fenicia Riusciresti a uccidere tutti questi tizi Oh Le ho uccisi Le ho uccisi Oh Sì le ho uccisi Vieni qua Violet Ma come ho fatto ad ammazzarli Io non mi fido Le ho uccisi Le ho uccisi C'è riuscito C'è riuscito Ok Oh mio dio Ragazzi come lo chiamiamo Voglio dargli un nome No no io non lo voglio Violet vieni qua Violet dobbiamo No deve stare libero Violet dobbiamo Dargli un nome Ok Perché Il nostro salvatore Potrebbe proteggerci Da qualsiasi essere vivente Ok Che brucia Non so Non so Provo I nomi Ciao Fochino Fochino Fochetto Fochicco Acqua Fuoco Fiamme Lava Blaze Blastoise No Blastoise Fiammella Fiammella Charmander Fornello Ehm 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 Mannaggia Stufa Stufa Ehm Fuoco Ehm Ok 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 Scusami scusami Palla di fuoco Non lo so Ma aspetta Come si chiama Fireball Chiamiamolo Fireball Lancia le palle di fuoco Chiamiamolo Fireball Ok Ehm Ehm Bellissimo Ci sta Oh Fireball Si è diventato Il nostro cucciolo Oh sciaboletta Che figata Adesso però Dobbiamo farlo vedere Il maestro Si Speriamo che sia contento Guarda Guarda No è contento Ne dubito Speriamo che lo sia pure Il maestro Però sciaboletta Ehm Anch'io ne dubito Speriamo che lo sia pure